non posso fermarmi non vogliono ascoltarmi benvenuti nella selva demoniaca meno eliminazione anche la luna sorge sorgerà la luna di una notte eterna la prescelta dalla luna il crepuscolo si avvicina non sono riusciti a domarmi abbattiamo il sole non aspettare attenzione assaporate la notte mi ascolteranno non mi lasciano scelta non mi lasciano scelta dico il vero dico il vero Attenzione! Non creda! C'è chi è una verità? Prendi! È necessario! I miei occhi sono aperti! Non posso fermarmi! Mi ascolteranno! Mi ascolteranno! Non vogliono ascoltarmi! Non vogliono ascoltarmi! Dico solo il vero! Un alberato è stato ucciso! Un alberato è stato ucciso! Un alberato è stato ucciso! Anche la luna sorge! Anche la prima volta lì! Un alberato è stato ucciso! Un alberato è una бумaglia! Un alberato è un alberato! Grazie a tutti. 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 I miei occhi. Grazie a tutti. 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 e... a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. Attenzione! Non aspettare! Non sono riusciti a domarmi. Dico solo il vero! La crescente della lente! Basta trattenersi! Mi ascolteranno! Non posso fermarmi. Verso la luce della verità. Allora, verso luce del dati si grammi. Non spiega. Ma mitä è? Non stai dissi. Non è che... Un alleato è stato ucciso Non vogliono ascoltarmi Il crepuscolo si avvicina Anche la luna sorge La prescelta dalla luna Non posso fermarmi Non posso fermare Il crepuscolo si avvicina Anche la luna sorge La tua squadra ha distrutto l'autore Non vogliono ascoltare A effetto Attenzione, non aspettare Mi ascolteranno Abbattiamo il sole La tua squadra ha distrutto un inibitore La tua squadra ha distrutto un inibitore Verso la luce della verità Non sono riusciti a domarmi La tua squadra ha distrutto un inibitore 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 Grazie a tutti.